Compieta nella divina volontà. Giovedì, terza settimana. Nella divina volontà, nel nome del Padre, del Figlio e dello Spirito Santo. Amen. Nel Fiat O Dio, vieni a regnare in noi. Signore, venga presto il tuo volere. Gloria al Padre, al Figlio, allo Spirito Santo, come era nel principio, ora e sempre, nei secoli dei secoli, nel tuo eterno volere. Nel Fiat Chi vive nella mia volontà è il mio campo prediletto dove io lavoro, semino e raccolgo. Non mi infango nel seminarlo perché la mia volontà l'ha convertito in campo di luce. Là mi diverto nel seminare piccole luci che, man mano che crescono, formano tanti soli sfolgoranti. Glorifichiamo eternamente il divino sole del volere santissimo del Padre, del Figlio e dello Spirito Santo. Amen. Nel Fiat Tu devi fare che la mia volontà abbia la sua vita continua in te. Nella mia volontà non ci sono notti, né sonno. È sempre pieno giorno e piena veglia. Non c'è tempo per dormire, perché c'è molto da fare, da prendere e da felicitarsi in essa. Quindi, tu devi imparare a vivere nel lungo giorno della mia volontà. Per fare che la mia volontà possa avere la sua vita continua in te. Vi troverai il più bel riposo, perché la mia volontà ti farà salire sempre più nel tuo Dio e te lo farà più comprendere. E quanto più comprenderai Dio, tanto più l'anima tua resterà allargata, per poter vincere quel riposo eterno con tutte le felicità e gioie che contiene il riposo divino. Oh, che bel riposo sarà questo in te. Riposo che si trova solo nella mia volontà. Gloria al Padre, al Figlio, allo Spirito Santo, come era nel principio, ora e sempre, nei secoli dei secoli, nel tuo eterno volere. Tu devi fare che la mia volontà abbia la sua vita continua in te. Fiat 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 mi Nel Fiat Com'è bello vedere un'anima fondersi nella mia volontà. Come lei si fonde in essa, così il palpito creato prende posto e vita nel palpito increato. Ne forma uno solo e corre e palpita insieme col palpito eterno. Questa è la più grande felicità del cuore umano, palpitare nell'eterno palpito del suo creatore. Il mio volere mette in volo il palpito umano ed esso si slancia nel centro del suo creatore. Fiat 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 nel fiat nell'anima che vive nel mio volere come è bello il mio riposo nell'anima che vive nel mio volere come è bello il mio riposo i suoi atti fatti nel mio volere mi formano il letto com'è bello il mio riposo gloria al padre, al figlio e allo spirito santo nell'anima che vive nel mio volere come è bello il mio riposo fiat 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 mi fiat mi fiat mi Fiat mi Fiat mi Nel Fiat Beata l'anima che vive nel divinvolere, tutte le generazioni la chiameranno Beata. Nel Fiat Ora muoio più contenta, diceva Luisa prima di morire, perché il divinvolere mi ha consolata più del solito. Vedo ora una lunga, bella e spaziosa via illuminata di infiniti splendenti soli. O sì, li conosco, sono i soli dei miei atti fatti nella divina volontà. È la via che ora devo battere, è la via preparata per me dal divinvolere, è la via del mio trionfo, È la via della mia gloria per congiungermi all'immensa felicità della divina volontà. È la via che farò riservare per voi e per tutte quelle anime che vorranno vivere nella divina volontà. Gloria al Padre, al Figlio, allo Spirito Santo, come era nel principio, ora e sempre, nei secoli, dei secoli, dei secoli, dei secoli, dei secoli, dei secoli. Amen. Nel Fiat Beata l'anima che vive nel divinvolere Tutte le generazioni la chiameranno Beata Nel Fiat O Padre Concedici di fonderci nel tuo volere E di fare nostra l'umanità di Gesù Per trovarvi tutte le volontà umane Vincolarle Vincolarle di nuovo alla tua volontà divina E rannodare così tutti i rapporti spezzati tra le creature e il creatore Per Cristo nostro Signore Ame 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 nel volere divino Amen Fiat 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 mi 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 Fiat mi